Dario, non fare più di tanto Bevecchi, Bevecchi, bravo Tienelo su distanza Vai, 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 vai Dario, vai Dai, che il titolo è il tuo, già Dario Il titolo è il tuo, Dario Dai, dai 2 gradi, Dario, 2 Vai, Dario Dario, Dario Dai, dai Dai Non di seconda, Dario Non di seconda, Dario Dai, dai Come un tonno Sally, come un tonno Dai, dai Dai. Dai, dai Dai. Dai, dai Dai, dai No, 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 no